10, destra 2 più giri in inizio, 5, 4, 3, 2, 1, 2, 1, 2, 1. 3, 2, 1, vai, destra 2, di 2 più gira, di da 6, 20, ritarda di 3 meno, di da 2 tieni, 20, di 3 meno tieni, gira, per da 2 meno, 30 vista, a 4 più corda veloce, per di 6, 40, dosso dritto, 50, di 2 gira, 20, di 5 frena, per a 2 più, in di 3 più, 40 al rail, a 3 meno gira, 30, a 2 più, 100 sinistri, di 4 più, 20, di 2 più, per a 4, 20, a 3 meno gira, 30, di 3 meno gira, 30, di 5 più, 80, a fine rail, a 1 più, gira, in di 3, e a 4 doppia, apre, 30, il cartello ritarda, di 3, lunga gira, in a 2, gira, in a 2, gira, il cartello, e di 5, 20, di 3 più, 20, di 3 tieni, in a 3 più, e di 3 meno, in a 2 gira, 30, ritarda, di 3 meno, di 3 meno, 40, anticipa, a 3 tieni, 20, ritarda, di 3 meno, 20, a 6, per di 5 più, 40, a 4 più, in di 3 lunga, per a 2 gira, 30, di 3 meno, per a 4 più, per di 4 meno, 20, di 4 lunga, per al vuoto, a 2 più, continuo, continuo a 4, in di 3 meno, per a 2 più, in di 3, 40, di 4 tieni, 30, a 3 più, doppia, per di 4 meno corda, 20, a 3, per di 3 più, 50, di 3 più, di 3 più, 20, di 3 meno, 20, a 3 più, 20, a 2 più, 100 a vista, al rail, a 2 meno, gira, in di 5, in di 5, 20, di 3 più, per a 3 gira, 30, di 3 meno, lunga, per a 4 lunga, apre, 30, attenzione, alla bandella, 1,90, 30, alla zebra, di 4, 20, a 3 meno, lunga, gira, e apre, 40, ritarda, di 3, e a 3 più, e 2 più, gira, in a 4, diventa 2, in di 3, 30, di 3 più, 20, a 3 meno, e di 2 più, 20, al cartello, a 3 meno, per di 5, diventa 3, in a 3 meno, 20, di 4 corda, e a 6, in di 4 più, 30, al muretto, a 4 corda, 40, ritarda, di 3 più, 60, vista, di 3, per a 3 più, corda, 20, ritarda, di 3, più, in a 3 più, in di 3, e a 3 meno, e di 4, 20, ritarda, 3 meno, tira molto, in di 4 lunga, 200, vai adesso, vai, 200 a vista, a 3 corda, occhio sempre al sinistro, e a 3 corda, 40, a 4, più, più, apre veloce, 40, al rail, di 3, doppia, per a 3 meno, in di 3 più lunga, e tornante sinistro, 2, per a 6, 20, a 5, 20, al rail, di 3 più, 40, di 3 più lunga, e a 3 più lunga, e tornante destro, 30, di 4 più, 20, a 3 tieni, in di 3 meno, per a 3, per di 4 più, in a 5, al rosso, diventa 2 più, 20, di 3, 30, di 3 più, per a 5, in di 3, in a 5 più, lascia, al rosso, tornante sinistro, di 2 più gira, per a 3 meno, 20, di 3, in a 3 meno, 100, sinistri, tornante destro, 20 fili, Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti